per tutta la vita avrà senso. Fu furiosamente contrario alla pena di morte, che come sapete, in Francia, la terra dei diritti dell'uomo, fu abolita soltanto nel 1981 da Mitterrand in occasione della sua elezione a Presidente della Repubblica. Brassens nel 1952 scrisse la canzone Il Gorilla, in Italia chissà perché molti ritengono che sia una canzone di Fabrizio De André. Il grande Faber l'ha soltanto tradotta. Con quella canzone Brassens diceva tutto il suo orrore per quell'ignominia che era la ghigliottina. Quando la canzone apparve su 78 giri, fu immediatamente sequestrata, vietata, censurata, interdetta di trasmissione radiofonica e processata. Brassens poté ricantarla in pubblico ufficialmente dopo 5 anni, ma durante quei 5 anni la canzone divenne la sua canzone più celebre nel mondo. Pensate che esiste in 80 versioni fra dialetti e lingue. Il Gorilla. E attraverso il coro si impegnava e le donnette della città contemplava con aria ammirata di rara beltà, e mancando di ogni pudore adocchiavano con ostinazione un dettaglio al quale il censore mi ha vietato di fare menzione. Occhio al gorilla. All'improvviso la ferrea prigione che cingeva il possente animale si aprì, e la mia opinione è che il guardiano la chiuse male. Lo scimmione, uscendo di là, disse: oggi me la perderò. Alludeva la sua vergità, non avete alcun dubbio, lo so, occhio al gorilla. Il padrone del circo ambulante, eccitato, si mise a gridare: la mia scimmia, ma ebbe un amante ed è per questo che vuole scappare. Non appena la femminea razza seppe il gorilla in cerca d'amore, rifiutando una simile pazza, si disperse con grande terrore: occhio al gorilla. Le donnette che ancora poco fa lo covavano con intenzione, nel fuggire dimostravano, si sa, di cambiare facilmente opinione, ben più assurdere al loro timore, perché il gorilla ci sa fare più dell'uomo nel fare all'amore. Quante donne lo possono giurare? Occhio al gorilla. A un fuggi fuggi generale ogni essere vivente si dà, tranne un giudice del tribunale e una vecchia che passa di là. Poiché gli altri lasciarono la pista, il quadrumane caracollò verso la vecchia ed il giurista che attraversava il rondò. Occhio al gorilla. Ah, sospirò la centenaria, che qualcuno abbia voglia di me, quale cosa straordinaria, ci starei senza chiedere che. Il giurista pensò freddamente: un gorilla di certo non può toccare un uomo sì eminente. Ma fu ciò che gli capitò. Occhio al gorilla. Se un giorno fossi obbligato a violare con il nostro scimmione una vecchia o un magistrato, so qual è la mia decisione. Se una simile scelta imperiosa mi imponessero un giorno di fare, è la vecchia che prendo per sposa senza un attimo esitare. Occhio al gorilla. Ma noi sappiamo che se il gorilla nell'amore non ha eguali, è provato che non brilla nelle alchimie intellettuali. E invece di prendere la vecchia in perfetta ludicità, prese il giudice per l'orecchio, trascinandolo fuori città. Occhio al gorilla. Sarebbe molto divertente dirvi cosa successe poi, ma sarebbe irriverente. E lo lascio presumere a voi, certo il giudice poveretto chiamò la mamma e singhiozzò, come l'uomo che col suo verdetto alla ghigliottina mandò. Occhio al gorilla.
Calgorini!